Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Fast Life volume 4 di Gué Pequeño. Non mi dilungherò più di tanto con l'intro di Gué Pequeño, sapete già qual è il mio pensiero. Non mi fa impazzire come artista, ma tuttavia in passato i Fast Life mixtape non mi sono dispiaciuti. Andiamo con la prima traccia, Disclaimer. Questa non ve la metto neanche, era l'intro che hanno usato nel trailer per pubblicizzare il tape. Posso dirvi che è super cringe, perché veramente è una cosa proprio fatta male. Che cazzo vuol dire non ascoltate se non conoscete Lil Wayne? Dai, ma di che cazzo stiamo parlando? Non è che se 21 Savage ha fatto quella cosa con Morgan Freeman adesso la devono fare tutti, soprattutto se poi escono queste cagate. Ok, partenza non ottimale, andiamo con la seconda traccia, probabilmente la prima effettiva, Lifestyle. Il mio lifestyle, Wef Dunk, un romanzo, sono all'ultimo piano sperperando, cocaine come Eric Clapton. Con i don, mangio don, ti svegli ricucito dentro una vasca di ghiaccio. Beat carino. Questa bitch non mi influenza, se fa beneficenza sui social. Spero che scivola quando esce dalla doccia. Il fratellino, mi sembra che si apri il pacco, non sia tutta farina del tuo sacco. Okay. Potrei insegnarti a vivere se mi pagassi, ma se apri i tuoi DM c'hai solo foto di cazzi. Sei dentro un videogioco, io non lascio, io raddoppio. Spero che mio fratello venga assolto. Peace. Ok, posso dire che non mi è dispiaciuto effettivamente, anzi, ci sta, un boom bap, poi il beat diciamo si fa un po' più moderno. Mi è piaciuto il flow, ma più che il flow il modo in cui rappava, quasi parlando, non so perché, ma sul beat ci stava bene. Terza traccia, Alex Fit, Lazza e Salmo. Il mio modello di orologio è il numero 610, comunemente detto in gergo non potrai mai averlo. Tu mi sembri messo male, abbastanza grezzo. Visto che contro di me devi pregare molti santi nei soprano Christopher. Dico quello che voglio su sto foglio, killo tutti come Alex. Killo tutti come Alex. Pensavo ad una pigra, non ce la faccio a ascoltare l'altro. Sto qua c'ha 13 anni ma già rappa. Sto in cima tipo Shaq, un walk sulla Via Lattea. Ti ho visto sulla Rai, ma frate rara è 4. Torni a casa per le 10 dopo che ti scopo. C'ho la cura Ludovico, attenta con chi giochi. Dillo a tutti, sono il male della società. Killo tutti come Alex, nessuna pietà. Non so chi è Alex, probabilmente l'ignorante sono io, ma non sto cogliendo al momento la citazione. Comunque, una cosa che ho apprezzato, e posso già dirlo di queste due tracce, è che si sente l'intento di voler fare qualcosa che ricorda un mixtape, anche perché al giorno di oggi i mixtape sono praticamente morti, però per me questa traccia è no. Quello che mi è piaciuto di più è proprio Gué. Io ve lo giuro, non è che parto prevenuto, però ogni volta che mi ritrovo ad ascoltare un feat di Lazza o Salmo, mi sembra identico alle 300 strofe precedenti. Passiamo alla prossima, Smith & Wesson Freestyle feat Marrakesh. Bello il beat. Nelle disco adesso apro la mia, con una bitch tipo e Maria, la langosteria. Pensi di fottere con Old vibes. Tutti questi scemi col dure, ferri e no bullets. Ho un diamante nella testa come Uzi. Sembra quasi una bascia. L'ha già postellato Michelin. D'inverno alle Figi, estate a Santorini. Tutto l'anno in top 10. Sembra una bascia, raga. Da di cool, lei mi fa una pedicure. Okay. Sì. Manicure per finire una penicure. Auto nuova, stacco i Porsche, no benzina. Il mio zocca, sacca Porsche, la tua tipa. Questa è veramente carina. Vibes tutte old school. A tratti sembrava quasi una battle. Penso che il motivo per il quale mi sia piaciuta così tanto, più che le strofe di Gué e Marra, che comunque sono carine, è il beat che proprio mi ha preso. Cioè, un altro po' partivo io a fare freestyle, ve lo giuro. Passiamo alla prossima, Champagne for the Pain feat Jamie Tights e Noiz Narcos. Mi girano gli occhi come una slot machine. Non escono mai cuori, sono un assassin. Fossi in te io come sai non mi ci metterei. Io non amo, io non figo ritornello. Non punto il cavallo che ma quanto perde. Sentivo una sto belve dentro al tè verde. Se non li spendi allora che serve? Sopra un jet ski in un paese tropicale. 5 anni fa mi sarebbe piaciuta. Scrivo altri 100 pezzi da depositare. Avrei giurato di finire poco dopo i verdi. Il cervello spappolato e l'ho sempre a me. Sono addicted a ogni cosa, mai fatto mistero. Sul tavolo d'azzardo 3000 sul okay. Nero. Aspettavo una traccia con Gem & Noiz tipo da anni, e probabilmente se fosse uscita 4-5 anni fa sarei uscito totalmente pazzo. Ad oggi è roba che non mi fa più impazzire, nonostante non è male, anzi la canzone ci sta. La cosa che mi sta piacendo per ora di questo album è soprattutto che mi sta un po' riportando indietro con i tempi. Tutte le tracce ascoltate fino adesso è come se volessero portare l'ascoltatore indietro di qualche anno, ed è figo. Passiamo a YGU come cazzo si chiama feat Nice Skinny. Ho un Jacob colorato a quattro time zone, così so. Senti quando pure qual le quattro più buone. Lo faccio per il G, lo faccio per il player. Tu sei finto, tu
tu sei soft come la tua soft. Senti che flow. E fuck you, se non mangi una vagina sto mangiando Wagyu. Se tu puoi succhiarmelo da laggiù. Entro entro queste stripper fanno festa, mi parlano in rumeno, mi accarezzano la testa. La coppa sfrigola su questa piastra, coi teppisti al teppagnacchi. Asian gangsta, flow kitano, non ti dico che ti do. L'Italia ha qualcosa che non funziona, tipo la Pausini infama la morte di Maradona. Devo dire, figa anche questa, bello il beat, bella la sua attitudine sulla traccia, non mi è dispiaciuta. Alla fine era Wagyu, che da quello che ho capito dovrebbe essere tipo una specialità di Kobe, la carne. Anzi, ho appena scoperto che indica diverse razze bovine, quindi sì, comunque parliamo di carne. Andiamo con Marco da Tropoglia, fit Vettosi. Cazzi e cussold. Mi viene la tendinite a fare squirtare tutte queste tipe. Schiaccio sport e mi appiccico al sedile. Dici balle nel tuo Balenciaga. Il mio allenamento è solamente il chiavo. Io non Ryuki Haga. Non c'è versi come Marco da Tropoglia. Lei ma il sushi, puccio il soca nella soia. E lei la prende la schianga, si stende una spranga, pretende la bianca. Ma poi fa in panico, panico, panico. E tu Milan, te una bella delicata. Questo non lo conosco. Se presentata, roppo me la pigliare. Faccia sul Rick, metta firma. E tenga una pulliccia, si può sentire fritto. Ok. Anche questa devo dire che alla fine ci sta, non la mia preferita dell'album, però c'è questo Vettosi che alla fine ho scoperto adesso, dovrebbe essere un emergente napoletano a tipo due pezzi droppati nel 2020, quindi è uscito da poco. Devo dire, niente male perché non lo conoscevo proprio, però alla fine sta a posto. Andiamo avanti con Cosimoney, dovrebbe chiamarsi. Volevo ricordarti che non siamo uguali, su un private jet sto sorvolando i Monti Urali. Se cazzo me ne fotti a me dei tuoi reati, in Italia è meglio versi frate mai creati. Cosimoney. Niente male. Le parla in italiano ma code in francese. Non me ne fotto un cazzo della tua Play 5. Schiacciando in tutto il mondo ho imparato le lingue. Ti sento fare il gangsta su una strumentale. Ma so che canti pure dentro al tribunale. I fra portano i pacchi Feliz Navidad. Hey. Su Insta fa la santa ma c'ho il suo OnlyFans. La schiaccio per liberare le mie endorfine. Schiatto in vestaglia chiatto come Gandolfini. Carina, traccia che non dura poi neanche 2 minuti, 1:45 più o meno. Non la mia preferita dell'album, anche in questo caso. Sembra un po' un filler barra tappabuchi, cioè messa lì per far numero, però non è malissimo. Passiamo a Italian Hustler fit Rusty Kilo. La mia posizione preferita è la 71, cioè la 69 più due dita. Okay. Boschi si fanno le pippe come Scotti, guardandomi comprare senza sconti. Questi player di oggi ho una pipa nella vasca. Lei viene dall'altra, come la Glock nella tasca. Ha mollato il suo tipo, si è innamorata di un'asta, di un italiano hustler. Ricky Nair Max, poveri in Balenciaga. Giri con la pistola, prenota la bara. Voglio una Glock d'oro giallo, Richard Mille costa un Lambo. Mio fratello sconta un anno, bastardo il gabbio. Un po' una Glock nella tasca, la tua bitch nella vasca. Una non mi basta, ne voglio un'altra. Niente male anche in questo caso, questa è carina. Devo dire che Rusty Kilo l'ha killata. Ha menato veramente uno strofone, mi è piaciuto tanto. Tra l'altro quest'anno dovrebbe ritornare, questa volta per davvero, perché se non sbaglio aveva fatto un post su Instagram in cui aveva annunciato di droppare un album. Lo aspetto. Passiamo alla prossima, Baby Muffit, MV Killa. Possiamo volare fino a Cannes, comprare tutto ciò che ti va. Mi dà quasi le vibe di 50 Cent. Bello il beato. Il volo, il mio secondo mestiere è slacciare quelle cerniere. Se siete beviamo Don Perignon P2. Cercavi un hustler, hai trovato G2. Ma vabbè, il tornello è figo. Finisce sempre tutto in un drap. Goppa IG, te vega pare Cardi B. Mai songo Type G, a D&G e XLDV. Pensava Bonnie e Clyde, ma forse era solo un film. Stevo con me, mo stai con Ade, forse è meglio così. Anche questa è figa, sarò sincero, volevo sentire MV Killa in un pezzo un pochino più hard, però comunque anche in Hours ha dimostrato che in pezzi su questa wave ci sa fare molto bene. Il ritornello di Gue mi è piaciuto e mi ricorda per certi versi qualcosa di 50 Cent, non lo so, proprio a livello di sound. Passiamo a Denim Giappo fit Luke. Come scatta quanti shot has nella mia rubrica. Questo è figo, veramente. Questa vita, sono rapper senza money, gangster senza capone, in questo vi conosco molto più di un grosso nome. La cosa si fa seria, frate, tu non ci sei mai. Come il vecchio nelle foto delle bitches a Dubai. Mi son fatto la tua tipa con dei denim giappa. Li ho solo abbassati fra fino a sotto il polpaccio. Brother, cosa fai? Troppi l'album Cadillac. A pensare che hai 20 anni hai dato già il meglio che hai. Okay. Primo napoletano a fare il forum fra ci pensi. Fino a ieri copiavano i francesi, mo' gli inglesi. Anche questa è bella, sound molto gangsta. Devo dire che l'album mi sta veramente sorprendendo.
sorprendendo. Poi Luca è una frecciatina, secondo me l'ha menata un po' a quei rapper che ultimamente stanno iniziando tutti a fare drill, perché ha detto una cosa tipo 3 anni fa copiavamo i francesi, adesso gli inglesi. Per carità, sono le classiche frasi che sono riferite a tutti e nessuno, però... Passiamo alla prossima, Me and My B. Andura come Omar, il tipo di non lo so, The Wire. In tuta da Marugia, Marico come Maraja. La mia musica è unica, un film MGM. Yeah. Un leone che ruggisce in tutte MCM. Un amore senza beve, quello okay. Che vivevo. Ho sta roba nelle vene come fosse ero. Lo facciamo così, ascoltando cantanti italiani anni 80 robosi. Vorrei cuore criptato come EchoChat. Okay. Dai finta non mi conosci, beve, se tocca incrociare. Volo di fretta dal mio contatto che ho giù Minorca, sì. Con 2 stelle polari sulle ginocchia. Questa non mi ha fatto impazzire. Anche in questo caso la considero un po' un filler. Non lo so, non mi ha detto granché. Passiamo alla penultima, Fast Life Fit, North of Loreto. Le produzioni molto belle, devo dire. Barca, mentre passa in mezzo ad un faraglione. Capo dei capi, Vitaliano, Pancaldi a Capri. Le vuole una DB, è meglio di Valentina Napi. La P gira troppo veloce, non posso fermarmi. Living the fast life in fast car. Born in Milano, bello flow. Contento su una Bentley Continental. Dei primi 2000 interni rossi, telefono dentro. Papponari, la nobile arte. Rimo da quando facevano le 3 carte. Ha un bel visino, usa troppo il nasino. E la tipa una stro come la Stone in casino. Di questa la cosa che mi è piaciuta di più è la produzione, ma anche il ritornello che è carino. Le strofe mi sono piaciute un po' di meno, però nel complesso non è male. Andiamo avanti con l'ultima, Vita Veloce Freestyle. Sono a Milano con gli Zanza, yeah, con 10 pitches nella stanza. Okay. Ti sento, non capisco un cazzo come Tenet. Bocca sta di Super Tenet, resto ghetto come il Bennett. Guardo Gypsy King che picchia mentre lei versa una singa. Più che Balmain, tu sei Balminchia. Mi ami sì, ma come Amy io non vado in rehab. Questa tipa gira attorno al cazzo come fosse un kebab. Vita veloce, frate, dammi il trademark. Segno della croce, frate, questo è Victory Lap. Questo flow è una ramanzina. Io sono a Milano tipo Madonna. Sono a Milano con gli Zanza. Ok, questa era l'outro. Mi sa che era un singolo già uscito, almeno mi sembra di averlo sentito in qualche storia. Io personalmente la canzone non l'avevo mai ascoltata. Comunque ci sta. Che dire sull'intero progetto? Sarò sincero, mi ha sorpreso molto, perché alla fine mi aspettavo un disco di cui onestamente non mi piacesse quasi nulla, perché ripeto, Guè Pequeño non mi fa impazzire. C'è qualche filler. La canzone che mi è piaciuta di più credo sia Smith & Wesson Freestyle con Marra, però in generale c'è anche qualche bella hit. La cosa che mi è piaciuta di più è che con questo album Guè ha cercato di riportare indietro l'ascoltatore di qualche anno e di fare un mixtape alla vecchia maniera, e secondo me era proprio questo l'obiettivo del tape, quindi tanta roba per questo. Voi cosa ne pensate? L'album vi è piaciuto? Qual è la vostra traccia preferita o un vostro feat preferito? Scrivetemelo come sempre qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, se lo siete già attivate la campanellina, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.